Filastrocca di Natale Labbero di Poeri Intitolata Filastrocca di Natale La neve è bianca come il sale La neve è fredda La notte è nera Ma per i bambini È primavera Soltanto per loro Ai piedi del letto È fiorito un alberetto Che strani fiori Che frutti buoni Oggi sul labbero Dei toni Bambole d'oro Treni di latta Orsi dal pelo Come l'ovatta E in cima Proprio sul ramo più alto Un cavallo che spicca Il salto Quasi lo tocco Ma no Ho sognato Ed ecco Adesso mi sono destato Nella mia casa Accanto al mio letto Non è fiorito L'abberetto Ci sono soltanto i fiori Del cielo Sui vetri Che mi Nascono il cielo Ci sono soltanto i fiori Del cielo Del gelo Sui vetri Che mi Nascondono Il cielo Labbero dei poveri Sul vetro È fiorito Io lo cancello Io lo cancello Io lo cancello Con un dito È carina Come Filastrocca Adesso ve la Ingrandisco Così la potete leggere voi Comunque Se questa filastrocca O poesia Come la volete chiamare Mi è piaciuto Mettete un like Per farmelo sapere Così Come Vi ho detto Vi ho detto In altri video Delle poesie Così io Continuo A portarli Con questo Vi auguro Buone feste Buon Natale No Buon Natale Passato Comunque Spero che avete passato Buon Natale Buona Vigilia E poi ci sentiremo Con gli altri video Ciao ciao